oh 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 eh mamma si oh mamma t'accomponi la concordola della calde magna eh Tu devi mettere il formaggio, che c'è quello il più frutto della mezza. Sei pas triste, mamma. Fai confianza a voi, io sono qui, non? Tutto questo, ci sarà un giorno. Ci sarà un giorno, ci sarà un giorno. Quando ci sarà un giorno? Là! Ci sarà un giorno, un giorno. Poi, mamma, c'è un po' po' di rivela il tuo fratello. Réveille-toi, mozzarella. Réveille-toi! Oh, ma con la musica, tu fai chiare, ogni giorno. Tu hai dormito? Sette ore, sì. Come ogni mattina, è sette ore. Ah, io piace bene le tartare, è ben grigliato. È un po' di canon, ci. Mamma, a causa di lui, io sono obbligato a mangiare le tartare brulli tutti i giorni. Ma perché ti hai fatto Paris-Dakar? Tu avessi fare Paris-Copenhagen e abbiamo avuto delle belle tartare blondi. Mamma, guarda-mi i questi fatti! N'y'a rien qui marcha in questa barrazione, sape moi e che ho le mal alle jambi. Ah, se sono le mal, loro erano. Ho perduto i miei due mari, e ho doverto la sole a miei due ragazzi. Ciò va changer, mamma. Un giorno io incontro una belle milliardaire. E le ton berramore di lei e mi è supero ai geni di l'espasera. E tu avessi delle belle robe. Channel, Gardin, Dior, Saint Laurent, Saint Cristof, Saint Pier. Amen. Tu avessi un grand jardin, mamma. Con delle orangi. あっ non ci si spazano a mangiare le orangi. Ah, mamma, non ti n'aurai plus di una tabla bancaria come quella. Ti ho? Eh, tu n'auras plus besoin de faire ça, pourquoi ça allume la lumière? Maman, la poupée l'eau! Tu vas, maman? Un jour tu sors, ça va a toi. Vai, vai, c'est pas en faisant toi le papagaio, le coq sur la plage avec les filles, et moi la fame de ménage à l'hôtel, que ça va changer pour nous. Monfils, la vie se fauna rigolade.